allenatori, benvenuti in questo nuovo video. Oggi sarà una giornata ignorante in quanto ho organizzato un giretto con dei miei amici, con tanti bei bolidi posteriori, 4x4, gente che quindi magari conoscerete già perché girano, si fanno sentire soprattutto e vedrete. La giornata si svolgerà così. Adesso andiamo a mangiare al McDonald's, poi ci ritroviamo tutti insieme qua nella mia zona e dopo andremo a fare un bel giretto, quindi ci vediamo più tardi. Bene ragazzi, abbiamo appena ritirato il Mac perché lo mangiamo a casa mia e dopo attendiamo l'arrivo degli amichetti con i corrispettivi bolidi. One hour later. Non è un video di Belometti senza una bella Aventador del signor Giovanelli. Tastini magici. Basta che schiaccio questo, giusto? Sì. Vediamo. Schiacciato. Eccoli che si aprono gli scarichi. Corsa mode. Che botta! Sì, sì. Non ho parole io. Occhio che cadi. Un attimo riposare. A few moments later. Ci siamo ragazzi, sono arrivati i miei amici, avete visto dalle riprese. Adesso ci stiamo spostando in direzione Sarnico, facciamo un giretto lì, magari una pausa in un bar, dato che bisogna rispettare il decreto. Facciamo prima e dopo le 6 andiamo a fare ancora un giretto tattico. Pronti a sentire i pops and bang. Vai così!
moments later. Bene, siamo giunti alla fine di questo video. Non so che video possa uscire, però è stato davvero divertente oggi, molto ignorante perché siamo stati ignoranti, però ecco, è bello perché è così. Vi ricordo quindi di seguirmi su Instagram, link in descrizione, metterò insieme anche al mio quello dei proprietari delle corrispettive macchine. Vi ricordo inoltre di lasciare like, commentare, condividere il video con i vostri amici e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao! È il problema delle macchine di oggi, ragazzi. Come sale la benzina? You bastards, I wonder what you gonna do to me, oh. I need to hear someone rapping, I'm just not impressed by your cash and your jewelry, oh. Are you my soldiers, and I'm a lieutenant, god damn it, you should be saluting me, oh. I hope you know I ain't going nowhere. Are you rapping, just better get used to me, ho, nigga, I must have blew on my jeans.